Bella raga, ciao a tutti da Venezuela ragazzi, siamo sul bus simulator, carriera comundiana con i bus. Oggi sono le 13:05, doppio turno di mattina ragazzi, tempo reale, condizioni meteo buone, però freddo chiaramente perché siamo insomma a dicembre, quindi anche normale. Qua c'è gente, però nessuno vuole prendere il mio autobus. Molto bene. Ragazzi, dobbiamo assolutamente migliorare questa cosa, abbiamo il 3.1 di rating driving, mamma mia, resto per carità. Ma questo siamo veramente messi male, quindi dobbiamo guidare bene, porca merda. Ok, allora, vediamo con un secondo per curiosità se vuole venire gente, ma non penso. Ok, nessuno, ciao. Facciamo venire il freddo, che non va bene. Possiamo anche partire allora. Ciao fiori. Double turn oggi, quindi dobbiamo portare tanti passeggeri in questa carriera comundiana. E andiamo. Bel tempo. Trovo sempre semaforo rosso, porca miseria. Ok, adesso è verde. Nessuno vuole prendere il mio autobus, allora possiamo anche andare avanti, non ho nessuno dentro. Oh Dio mio, c'è un po' di traffico, penso all'1,7 ci sta. Almeno così sale un po' la temperatura, che siamo a 16 gradi. Dai, porco. Queste frenate le dobbiamo assolutamente evitare quando c'è la gente. Dai però, che cazzo. Un po' di traffico, porca troia. La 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 la. Sti semafori, cazzo, però. Dai, che tocca a noi. Adesso chiaramente non conta il rating di guida, conta solo quando c'è la gente. Infatti senza gente guido benissimo, Anche qua non abbiamo gente. Io però non ho capito, certe volte trovi nessuno, a volte tanta gente, o c'è un percorso che una volta sì, una volta no, o proprio a volte proprio non c'è gente, non ho ancora capito questa cosa. Anche qua il deserto. Ok. Va bene. Sicuramente avremo gente da portare, abbiamo un turno bello lungo oggi, quindi ragazzi abbiamo tempo di vedere gente, ecco, eravamo un po' in anticipo, vabbè. Ok, prossimo abbiamo alle 13:37, va bene. Buono, 13:36, possiamo partire, non avevo ancora un cazzo di nessuno, beh, nessuno vuole il nostro turno, forse hanno capito che siamo un po' pazzi. Va bene così, insomma. Questa piccola cittadina
Dopo proverò anche mappe più provanti, diciamo. Vediamo se qua c'è qualcuno. Eh sì, adesso arriva gente. Ci sono arrivato un po' in ritardo, in anticipo, però no, ok. Qua dobbiamo guidare bene. Cioè, per piacere, bisogna guidare bene. Vai. Ok, la gente fiori che spora adesso. Cioè, Kume, ti prego, dobbiamo assolutamente migliorare perché non va bene così. Non va bene. Adesso aspettiamo il semaforo rosso, red. Con il nostro pulmino andiamo dove vogliamo. Con il nostro pulmino. Sto gioco non è bello, cioè graficamente non è bello, però è fatto bene, cazzo. Cioè, è proprio un simulatore con i controcoglioni. Ok. Piano. Come. Piano, bravo. Andiamo pianino, non facciamo incazzare la gente. Sono 20 gradi, ok. Temperatura buona. Cerchiamo di non prendere il marciapiede. Pianino, non fare cagate. Piano. Bravo. Mi sei piaciuto. Buono. Allo. Einmal bitte Kurzstrecke. Ok, questo vuole 1,70 short. Allora, 1,70 short e questo, dimmi di sì. Oh, das ist ein bisschen viel, glaube ich. Vuole... Danke. Ok. Perfetto. Tutto molto rego, me ne frego. Non siamo partiti male. Per adesso non siamo partiti male, ragazzi. Relax. E che voi, quando viene fuori la tabella con gli orari, se sono arrivato puntuale o in ritardo, non la vedete voi come YouTube? Non so perché mi esce fuori solo a me la scheda. Ecco, abbiamo prenotato anche una fermata. Dura la vita degli autisti. È una domenica bestiale, una domenica per me, e questi sono i tipici giochi del Comenda veneziano. Dai, brutto stronzo, andiamo. Ok. Molto piano. Ok. Buono. Sicura. Finora la gente dovrebbe essere un po' contenta. Ok. Sono scesi tutti.
Perfetto. Andiamo. Abbiamo la E questo è uno dei nostri, è uno dei nostri. Hallo? Allo. Ok. Scesi tutti. Ciao. Ok, il primo giro abbiamo fatto, ragazzi, abbiamo un doppio giro, un doppio turno oggi per il Cumendone veneziano. Ok, siamo arrivati alla fermata. Vediamo se abbiamo un po' migliorato il nostro stile di guida. Speriamo. Sono le 13:43. Arrivate siamo. Ok. Perfetto, siamo arrivati in perfetto orario, proprio perfetto, dovevamo arrivare alle 13:44 come godo. Libidine pure, vediamo se siamo un po' migliorati. Beh, 6,8, la gente è contenta, bene, bravo Cume. Secondo turno ce lo abbiamo alle 14:07, chiaramente sempre a queste ore qua, quindi tra un bel po' di minuti. Andiamo. Andiamo di qua. Vediamo il secondo turno tra poco. Ok. Ragazzi, mancano 2 minuti ed è arrivata una nevicata prepotente, ragazzi. Nevicata prepotente per il nostro secondo turno. Ok. Non ho idea neanche di partire. Bisogna stare veramente attenti, ma ragazzi, no. Guarda che nevicheta. I tempi di frenata sono molto diminuiti, si scivola a sbrega, ciao. Che giornatina ideale per guidare, veramente, mamma mia. Ah, vedi che si frena più tardi, cazzo. Frena più tardi. Dobbiamo stare molto molto attenti in questo secondo viaggio di oggi. Mamma mia come si scivola! Che è una fisica sto gioco devastante. Un po' di traffic. Un po' di trafficozzo. Attento che si slitta.
Attento che si slitta. Ok. Arrivate siamo. Ciao. E roba per noi. 24 gradi, ci teniamo alto perché comunque è freddissimo. E dopo abbassiamo un pochino. Sono i passeggeri, mi sto già cagando addosso. Come nevica, come nevica. No! Mamma mia. Perfetto. La partita alle 14:37, quindi qua è il turno, dai, ho capito. È qua. Ragazzi, abbassiamo un po' l'aria condizionata. Ok. E 36 partiamo. e 7, 25 gradi. Ok, 36. Possiamo andare adesso perché i passeggeri con la neve mi sto cagando già addosso. Non c'era nessuno a capolinea. Qua forse c'è qualcuno, vediamo. Vediamo se sale sto Leccia. Ok. Uno solo. Ok. Alziamo un pochino. Buono, possiamo andare. Siamo vicini al marciapiede, cazzo, erroraccio qua, erroraccio come neano. Se devo prendere larghissima sta curva. Porca troia, però facciamo così. Facciamo così. Perfetto. Andiamo una bella largotta e piano. Tormenta di neve in Deutschland. Ok. Vedete col tempo reale la neve insomma è molto probabile insomma beccarla in Germania. Non riesco a vedere dove è la fermata però. È più lontano, è vero. Ok, ho chiesto anche la fermata. Piano. Piano. È che sto un po' capendo. Sto un po' capendo, forse. Eccoli qua i pelatoni. Ok. Perfetto.
Adesso non ho capito se la neve si accumula, sarebbe bello cazzo avere una strada sempre più ghiacciata, perché per esempio c'è anche l'opzione del tempo, anche tipo sole ma strada ghiacciata. Non lo so se in base ai gradi centigradi fuori cambia anche questo. Boh. So solo che sta nevicando di brutto. Tanta tanta tananana, tanta tanta para pa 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 pa. Dai, appena arrivo il capolino ho finito il turno e posso andare a casa a trombare. Bene, non vedo l'ora. Dai, però questo traffico mi spacca i maroni. Ho beccato proprio il traffico, quello che non ci voleva. Arrivare in ritardo. Faccio bene venire appena mi anticipo nelle prime fermate, perché dopo è così. Non c'è niente da fare. Vado piano, vaffanculo. Questo clima. C'è un po' di gente che... Ecco, potevano mettere gli ombrelli alla gente, però con la pioggia e la neve va bene, dai. Comunque è un bel gioco, lo consiglio ragazzi, anche questo scontato con i saldi. Adesso vediamo se riprendo la DOS di Amburgo, vediamo. Prima però voglio impararlo bene onestamente, perché sinceramente devo ancora migliorare tanto. Ok, verde. Prendiamola pianino pianino. Ok, e bravo. Certo, non mi chiede il biglietto. Hello. Ja, meinst Sie denn so? Hai temperatura, ok, hai temperatura. Questo 2,70, 2,70. Ich glaube, da haben Sie nur zu viel rausgegeben. Ja, dann nehme ich eben alles. Ok, perfetto. Temperatura alta. Ok, buono. Andiamo. Allora, bellissimo, addirittura ti dicono la temperatura, tutto veramente una figata, Ok, qualcuno mi ha chiesto la richiesta di fermata. Adesso qua devo proprio l'aria condizionata per un po'. Piano. Buono. Ok, sono scesi tutti. Ah, questa non si arriva neanche a aprirla, giusto? Perché quelle dietro sono, vabbè. Ok. Tutta esperienza questa. Ok, dai che siamo arrivati ragazzi, è finito il turno, adesso possiamo andare a divertirci. Il nostro dovere lo abbiamo fatto, di autisti. Speriamo di aver migliorato un po' il nostro ratio di guida. Andiamo a chiudere con una super nevicata. Buono. Ok. Ciao.
Perfettus. Vediamo un attimo, qua chiudiamo. Ok. Allora, che siamo a 10,4, migliore a 65,4, dai, siamo in miglioramento, 25 km, sotto 2 fermate, una in anticipo e 9 in ritardo. Bene, raga, un saluto dal comandante veneziano. La carriera comandiana con i bus è sempre più devastante. Nel prossimo video vediamo un'altra mappa. Ciao!